Dal profondo della notte che mi avvolge, nera come l'abisso da un estremo all'altro, ringrazio qualunque divinità esiste per la mia anima invincibile. Nella feroce morsa delle circostanze non ho arretrato né gridato, sotto i colpi d'ascia della sorte il mio capo è insanguinato ma indomito, oltre questo luogo d'ira e lacrime incombe il solo orrore delle ombre, eppure la minaccia degli anni mi trova e mi troverà senza paura, non importa quanto stretta sia la porta, quanto carica di punizioni la sentenza, io sono il padrone del mio destino, io sono il capitano della mia anima. Grazie per la visione! Grazie per la visione!